Sono ancora nel server eh? Ah ecco l'elevina Ah una è sulla trappola L'altro a sinistra, sima, sima, sima a sinistra Bello Un altro a sinistra Un altro a destra A destra Destra Ancora a destra Comunque questo vostro scooter ha rotto il cazzo Grazie a te bello Invece non va a sbirsi Sì Sono utili le indicazioni Utilissime cazzo Tutte le mie trappole